bentornati su Hello Irene. Oggi siamo qui per fare una recensione del nuovo Skifidol Fluffy Slime, ce l'ho fatta. Allora, dai video che ho visto dei miei contro 3 e di altri youtuber, non sono veramente fluffy, quelli lì proprio fluffy, ma sono fluffy. Allora, non ne ho mai toccato uno di Fluffy Slime, quindi non vedo l'ora. Lo so che non ci vuole il taglierino per aprirli, però io sono incapace, quindi lo devo usare. Allora, sì, vabbè, io sto già spacchettando senza dire niente, ma sono proprio un genio. Allora, è al profumo lilla e il colore dovrebbe essere rosa, dovrebbe. Dice effetto super soffice e scoppiettante. Al profumo della lilla, l'ho già detto, è consigliato dagli 8 anni in su. E appunto è fluffy. Andiamo a vedere. Wow. No, è bianco, ragazzi, bene. Allora, scusi. Ok. Bene. Allora, è uscito un odore incredibile di rosa. Wow. Adesso andiamo a vedere lo slime dopo il booklet. Sentite? Scusate. Si sono formate le bollicine sotto e andiamo a vedere. Wow. Non è proprio morbidissimo, ma è morbido. Wow. Proviamo a fare la prova. Ok, più o meno funziona. È un po' duretto, ma mano a mano che lo tastate credo che diventerà più morbido. Ui, pallina di mazzina. Ed è abbastanza carino. Bello. Si potevano sforzare un po' di più. Sentiamo invece l'odore. Non sa di lilla, sa di rosa. Sono io che non sento i gusti oppure proprio che non sa di coso. Sì, vabbè, di coso, ciao, di lilla. Però è uno slime comprato, ragazzi, quindi diciamo che non è che ci possiamo aspettare il mondo rispetto a quelli fatti in casa, diciamo che sono molto meno morbidi, ma è comunque rilassantissimo giocarci. Molti dicono che tenendolo al sole o comunque tenendolo fuori quando il clima è mite dovrebbe ammorbidirsi. Adesso non so se è vero, anche bagnandolo. Andiamo a vedere il booklet. Allora, vediamo un po'. Questi sono tutti quanti gli altri. Nuova formula super soffice. C'è quello lì al rosa, quella celeste. Sì, vabbè, ma io cosa? Allora, c'è quello al profumo della violetta che è rosa, quello al profumo della lavanda che è azzurro, quello al profumo di rosa che è giallo, che è mia sorella, quello al profumo di mix di fiori che è azzurro, quello al profumo di tè verde che volevo io ma non ce l'avevano che è verde, e questo invece che abbiamo noi che è appunto bianco. È soffice, carino, ma mi poteva aspettare di più. Perché taglio col taglierino lo slime, butch. Spero che questo video vi sia piaciuto. Se sì, lasciate un bel like, iscrivetevi al canale, importantissimo. Arriviamo a 30 iscritti, no, aspetta, 25 iscritti, possiamo fare magari, è un po' più semplice. E quindi lasciate like, iscrivetevi al canale, commentate se anche voi l'avete trovato così, quale avete preso. E insomma, ciao!